Era una notte buia e tempestosa. Ero così preoccupato che decisi di andarle incontro. Romy! Romy! Oscar! Romy! No, Romy! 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 Romy, dammi la mano! Forza! No! Forza! Romy! No! No, Romy! Romy! No! Romy, la donna che più amava il mondo era morta per colpa mia. No, Romy! No! No!